La nostra cicca, una bionda, una bruna, ne abbiamo per tutti i gusti, al limone, al cioccolato. La nostra cicca, una gianna, una gianna, Una gianna! Goin' up to the spirit in the sky Cause where I'm gonna go when I die When I die and we're hanging to rest I'm gonna go to the place that's the best Prepare yourself, you know it's a boss Gonna have a friend in Jesus So you know that when you die It's gonna recommend you to the spirit in the sky Recommend you to the spirit in the sky That's where you gonna go when you die Unbreaker di ball Complimenti Parti la sfida Attenzione, Valerio non sa come reagire Lo chef più puzzolente della storia Ma come è che siete gli unici randaggi che non si sono lavati? Non sa di cipolla, f***a, f***a L'unica risposta è questa Siamo un cazzo alternativiste Ma guarda, respiri come un... Non era lui Respiri così da svegliere, guarda quanto vuoi Sgamatos, via il suono Fai cagare, ma di c***o Testa cosa Martina, prima sensazione No, no, no Sei pronto? Zero grip Zero grip No, no, no Dai, amo Bravo Bravo Viru Come ti senti? Come stava facendo la voglia di fomentare all'ultima discenza Va? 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 Hah! Ti ho ha Ma? Non è vero Non so Mi ha dormito al concerto No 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 Come hai andato ieri la festa? Vai, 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 vai! I think it's time to blow this thing, get everybody in the stuff together, okay, 3, 2, 1, it's jam. I think it's time to blow this thing, get everybody in the stuff together. Grazie a tutti.